Sogno, sogno da nemmuro, come sono da mattato di oggi. Algo, algo. Valle Fabio 38, De Gasperi Savanti, Esposito Pino 48, Daniele 4, Fiorini Claudio 7, Fiorini Marco 23, Piafra De Lorenza 22, Fernantonio 44, Vessia Daniele 8, Luciano Salustio 27, Tutbelli 11, Venditti e Giancarlo Marco 24, Venditti e Giancarlo